Mai così tanti all'ombra della Madonnina da 30 anni a questa parte, ma anche mai così poche nascite da 100 anni. È una Milano a due facce quella fotografata dai dati di Danagrafe Cittadina. Da un lato, riporta l'analisi del quotidiano La Repubblica, i residenti nel capoluogo Lombardo sono aumentati arrivando alla fine dello scorso anno a superare 1.400.000, per l'eserpezza 1.404.239, cifra la quale si arriva calcolando 40.000 nuovi residenti, tra i quali anche 12.000 giunti da paesi stranieri. Un dato che riporta quello del 1990, con un ritorno anche di alcuni laureati prima trasferitisi all'estero. Ma da quali parti d'Italia arrivano i nuovi milanesi, soprattutto per le opportunità lavorative e il collegamento che la città offre con il resto d'Europa? Molti dal centro-sud, da Roma e Napoli, ma anche dalla regione, in particolare dalla Brianza. Fin qui la faccia positiva della medaglia. Quella negativa riguarda i nuovi nati, che nell'ultimo anno in città sono stati poco più di 9.600. Un dato negativo secondo solo a quello del 1919, esattamente un secolo fa, con 8.800 neonati. Ma allora era da poco finita la Prima Guerra Mondiale, che anche a Milano aveva falcidiato una generazione di giovani padri.